Sulla riva del mare Non quello degli uomini Perché nessuno potesse interpretare ciò che dovevamo dirci Sulla riva del mare Ho udito il canto d'amore del gabbiano Cullato dall'onda azzurrina Silente guardiano di scogliera Sulla riva del mare Ho camminato col viso alto nel sole Rubando un raggio cocente d'energia universale Sulla riva del mare Ho lanciato il grido rabbioso Della mia solitudine Il gabbiano ha planato rubandolo come fusciallo d'ulivo Il grido è volato alto E all'orizzonte ha trafitto l'azzurro Per squassare gli abissi Il mare Dolcemente Ha ripreso la sua melodia